La regione siciliana dopo 40 anni ha la sua legge sull'urbanistica, un provvedimento che ridisegna e semplifica i criteri e le procedure nel territorio siciliano. Una legge attesa che dà finalmente protagonismo agli enti locali chiamati adesso ad una stagione di rigenerazione urbana nel rispetto assoluto dell'ambiente. Era questa legge di riforma uno degli obiettivi del mio governo e lo abbiamo realizzato con una responsabile partecipazione di tutto il Parlamento siciliano. Lo dichiara il presidente della regione siciliana Nello Musumeci commentando l'approvazione in assemblea del disegno di legge. Mi si lasci ringraziare l'assessore al territorio Totò Cordaro e la presidente della Commissione Ambiente Giussi Savarino per l'ottimo lavoro svolto. Il provvedimento, composto da 55 articoli, prevede il consumo del suolo tendente a zero e la rigenerazione urbana, cioè il recupero e il riutilizzo dell'edilizia esistente nell'ottica di una politica di qualità del paesaggio e dell'ambiente. La riforma prevede anche l'introduzione del PTR, il Piano Territoriale Regionale con valenza paesaggistica, uno strumento strategico che definisce le finalità generali, gli indirizzi e le scelte in materia di governo del territorio su scala regionale e che sovrintende alla pianificazione degli enti locali. Al posto del vecchio PRG arriva il PUG, il Piano Urbano Generale. Prevista l'introduzione del certificato verde, la rivalutazione del tessuto agricolo e l'introduzione dei principi di perequazione e compensazione. Soddisfatto Totò Cordaro, assessore al territorio, che dichiara: oggi è un giorno importante per la Sicilia e per i siciliani, una legge che arriva dopo ben 42 anni dall'ultima legge urbanistica. E anche alla deputata Giussi Savarino, presidente della Commissione Ambiente, ha espresso la sua soddisfazione per una legge che punta sul recupero dell'esistente e sulla perequazione urbanistica, introduce il piano verde e semplifica e velocizza le procedure amministrative. Da oggi anche in Sicilia ci sarà governo del territorio, dice ancora Giussi Savarino, nell'ottica di una politica di qualità del paesaggio e di recupero dei valori storici e culturali delle nostre città.